... alla generazione dei Minion Mi piacciono le cose che vedi Dormire... è un po' come morire Minion in azione Minion in azione Minion in azione Sente! Cambia aria finalmente! Dovrei essere un simbolo, ma... non so di cosa. Ci stiamo! Cosa! Senti il wash! Montanze! Ura! Ops! Fuoco amico! Ura! Fresca! Non so cosa sia, ma scommetto che è fantastico! Un nemico è stato ucciso! Non è una lotta ad arrivare! Ok! Un alleato è stato ucciso! Un alleato è stato ucciso! Queste porte sono troppo piccole! Colpo d'ali! Colpo d'ali! Un alleato! Arakah ha ah! Fuori! Fluff! Cuore di pietra! Vento! Adoro camminare! Ogni passo sembra un rombo di tuono! Senti la brezza! Sono grosso, ho grandi esigenze! Senti la brezza! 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 سido! Senti la brezza! Mancino! Ehi, erano boss! Uh! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti